così, le case di riposo, per semplicizzare in modo che capite di cosa parliamo, perché poi terminologie diverse non tutti comprendono. E allora abbiamo questa delegazione di un istituto che si chiama Santa Tecla, abbiamo parlato delle eccellenze nella sanità, parlando di Negrar, questa struttura che addirittura seleziona, eccetera. E invece c'è un istituto che vive una situazione molto particolare di difficoltà. Prima di dare la parola alla signora Anna, che è dell'associazione Aiutiamoci Insieme, che comunque segue le dipendenti, un gruppo di dipendenti della Santa Tecla. Perfetto, e poi c'è anche una rappresentanza USB sindacale che ci spiegherà un attimo qual è la situazione che stanno vivendo, quindi è un po' un appello che si sentono di fare. Io ho una telefonata in attesa da un po' di tempo, per cui devo far passare la telefonata. Ne abbiamo diverse, ma cerchiamo di dare un po' di calmierale. Pronto? Sì, pronto, buonasera. Da dove chiama? Buonasera. Da Milano, in provincia di Venezia. Prego. Volevo parlare riguardo a tutti questi ospedali che si vuole girare, cambiare per risparmiare. Allora adesso vi faccio un piccolo elenco. Venezia, Mestre, Milano, Dolo, Noale, 5 ospedali. Noale addirittura costruito nuovo negli anni scorsi, mai attivato, l'ha abbandonato a se stesso. Addirittura Noale è stato tolto anche il pronto soccorso, rimane soltanto un vecchio padiglione usato per oncologia. Su Milano nel pronto soccorso si riversa tutta Noale, tutta Salzano, Santa Maria di Sala, parte di Dolo e Milano, Spinea, Maerne, Martellavo e chissà quanti altri ancora. Ma io mi chiedo, perché non riattivare il pronto soccorso intanto annuale, solo pronto soccorso con qualche letto per le esigenze di prima necessità, poi da trasferire naturalmente magari nell'ospedale di Milano. Chiaro. Perché non chiudere per esempio l'ospedale di Dolo e portare tutto a Milano come ricoveri, come degenze e quant'altro? Poi, per quanto riguarda le spese della gestione delle ASL, in passato ogni ospedale era a sé, poi si sono inventate le ASL, sono diventate ASL provinciali. Perché non fare ASL regionali dove ci sia un unico consiglio d'amministrazione regionale? Sono provinciali. Chiarissimo, Che va ne benissimo. dite voi? Quanti miliardi risparmieremo oltre naturalmente ai costi standard? Signori, se siete in grado di dare una risposta, io vi saluto. Grazie, buonasera. Scusi. C'è ancora? Sì, ci segue dalla televisione, sicuramente ci segue la televisione. Vuole rispondere, Padrini? No, volevo chiedere a lui che distanza c'è fra l'ospedale di Milano e quello dell'Angelo, perché voglio dire... Ma no, tra Noale e Milano, perché Noale e Milano sono a 5-6 chilometri. Pensiamo a te. Quindi ha senso, la razionalizzazione degli ospedali è un problema, un tema importante, non è una... È che noi siamo abituati ad avere tutto vicino. Perché si fa funzionare meglio la sanità, non... Però c'è un aspetto che adesso non so il telespettatore che età avesse, eccetera. Per una persona comunque anziana con difficoltà, abituata, è un fattore anche culturale, ad avere l'ospedale vicino o un presidio comunque che funziona, l'ospedale vicino. Allora, guardate, Noale è tra Campo San Piero e Milano, Mestre è a 8 km. 8-10 km, facciamo la grande. La risposta è questa. È evidente che non... io allora, sono stato sindaco, ho partecipato alla chiusura del Lido, per capirsi. Quindi nel momento in cui si sono discusse le questioni legate all'offerta ospedaliera, è stato doloroso, certamente per la popolazione Lido è un problema, perché poi c'è l'acqua di mezzo, non c'è una strada. Però dal punto di vista dell'efficacia dei servizi ospedalieri non si possono mantenere strutture. Io credo che su questo la Regione abbia fatto anche troppo per un problema tardi. di sicurezza dei cittadini stessi. Ma bisogna fare un fattore di informazione. Abbia fatto anche troppo tardi decidere questa cosa, certo. Perché l'ANCI su questo tema è da anni che sta insistendo. Evidentemente i sindaci di quel territorio lì non parlano con i cittadini. Certo, adesso Dolo, Milano, piuttosto che Piove di Sacco, che è uno degli ospedali, ma insomma
Il veronese, credo insomma la situazione veronese è paradossale per alcuni versi, sta Volete migliorando. proprio farmi parlare di Verona? No, no, per carità, tutto il Veneto via di cioè, Dio, si sta trattenendo, il Ma veronese, dei vorrei temi dire. che sono all'ordine del giorno, tutto sommato, non è questo. ma si tratta Però- comunque di informare i cittadini bene, spiegare le cose, No, qual è il perché tema che altrimenti... pone il cittadino? Il cittadino dice: se io ho bisogno di un intervento d'urgenza, vado nell'ospedale che posso essere curato, Certo, l'urgenza. La cosa diversa è avere l'opportunità per andare un pronto intervento, Esatto. Ma è previsto per un via punto, dicendo che sta dentro ai distretti. è previsto Certo, un punto ma- di primo intervento ma certo. annuale con ambulanza medicalizzata. Ma sì, per ma cui nei se uno ha un distretti. infarto o un ictus C'è una viene seconda, stabilizzato e poi viene portato a seconda della gravità o a Milano o all'Angelo, a Mestre. Ma Chiarissimo. padrini, bisogna attuare la politica sul territorio, i distretti devono essere Ma strutturati questo per l'abbiamo- dare queste risposte. Ma questo abbiamo detto, questa è una fase che deve essere fatta e soprattutto il cittadino va anche No, formato guardate, a non questo siamo tipo di all'anno processo. zero, su questo no, tema, no, per carità, No, perché, assolutamente. insomma, Però dagli interventi capiamo che bisogna c'è dare anche qualcosina da qualche fare, sicurezza no? a chi ci ascolta. Signora Anna, ci racconti un attimo la vostra situazione. La nostra situazione è drammatica, nel senso che siamo in fase di licenziamento, 99 operatori e addetti alla portineria. La storia è incominciata... Guardi, faccia così, venga qui che così anche per si trovi in una carità. posizione di maggior favore rispetto ai nostri ospiti e la racconta proprio in 2 minuti da una posizione migliore, perché là la vedo anche che non riescono se no a seguirla. Allora, la fondazione è nata esattamente nel 2003, passando da un IPAB diventando fondazione. E dal 2003 al 2006 c'è stato il passaggio contrattuale, un lento passaggio con la vecchia direzione. Nel 2006 c'era già stato un problema economico notevole, dove gli operatori, tutti i lavoratori presenti avevano lasciato giù delle indennità proprio alla fondazione per uscire da questo problema. Nel 2008 è cambiata la governance, 2008-2009, e attualmente siede un nuovo direttore e un nuovo membro del consiglio d'amministrazione. Ora, per farla breve, la fondazione risulta essere un luogo eccellente perché la struttura è stupenda, è bellissima. È una casa di riposo. È una per ex casa anziani. di riposo, ma è veramente una bellissima struttura, e questo bisogna ringraziare anche la Regione Veneto che ha sovvenzionato il progetto di questa casa di riposo. Però il problema adesso è che non si sa bene quanto debito ha questa casa di riposo. Quante persone ci sono all'interno? Allora, ci sono lavoratori, 230 c'era- anziani con 170 operatori, intendo operatori sia all'assistenza che amministrativi, che logopedisti, psicologi, tutte le figure presenti in una... Anziani 230, 230 non autosufficienti, meno 16 che risultano Che lavorano autosufficienti. tutti però sull'anziano non autosufficiente? Tutti Allora, la questi? struttura no, è per non autosufficienti, contiene 16 posti per autosufficiente, dove è previsto un certo tipo di assistenza, ci sono 10 posti per i malati di Alzheimer, dove è prevista un'altra tipologia di assistenza, e sono 196 in definitiva i posti non auto, più o meno. E ci sono presenti 99 operatori in organico, 100. Che questa è una rappresentanza. Questa è una queste qua sono... piccolissima rappresentanza, che sono operatori in ruolo, diciamo, dalla vecchia contratto, e le nuove assunzioni che sono state assunte adesso nel precariato oppure sono già state messe in ruolo. Ora c'è una discrepanza di diritti tra chi era del vecchio contratto e del nuovo contratto, nel senso che noi eravamo enti locali e quindi avremmo dovuto acquisire i benefici del vecchio contratto, ma il 1° di luglio l'ente ha deciso che stralciava tutti i contratti integrativi sindacali, e quindi noi siamo ritornati indietro siamo ritornati neoassunti. Gente che deve andare in pensione risulta con uno scatto di anzianità, 2, dopo 35 anni che sei lì dentro. Ma oltre a questo cosa si è verificato? E oggi si è verificato una proposta di patto di solidarietà che poteva anche andare bene come tipo di proposta, per rispondere alla domanda di prima. Non abbiamo accettato perché? Uno, perché non è dignitoso nel momento nostro come lavoratori accettare di portare via i soldi dall'INPS quando un'azienda non ha una crisi economica, perché non abbiamo un posto letto vuoto. Quindi abbiamo la massima
occupazione dei letti, il problema non è l'entrata, è di come vengono gestiti i soldi. Quindi se io porto via i soldi, a un lavoratore che invece l'elettro chiude, non ha commesse, la cassa integrazione lui non la può prendere, perché c'è quel budget, non è dignitoso, uno. Seconda cosa, abbiamo trovato un patto veramente discriminatorio, perché i vecchi sì, del vecchio contratto e i nuovi no? Cioè, come mai andiamo tutti in solidarietà, tutti gli ex enti locali? Ah, cioè non era su tutti? No, era su 99 persone, di cui 44 operatori, 10 della lavanderia, 6 della lavanderia. E chi è gestita questa struttura? Attualmente il direttore è il dottore Valerio Burattini. pensavo fosse una No, è una associazione, fondazione gestita da prete dal Monsignore di Este delle religiosa, due. quindi Quindi è fondazione religiosa. religiosa. In teoria è sotto la curia di Padova, anche se noi non l'abbiamo mai visti, cioè Quindi esula da un certo tipo di governance. esula da un certo tipo di controllo, anche se la regione comunque ha sprecato, dobbiamo riconoscere che avete sprecato parecchie energie, perché sono state fatte, è stata fatta una grossa... La regione abbia finanziato contabili. addirittura Esatto. il progetto di cui parlava. Non ho sentito, chiedo scusa. A me risulta addirittura che la regione abbia finanziato il progetto di modernizzazione della struttura. Era una stagione nella quale venivano finanziate E quasi non avete tutte... controllato che quei soldi venissero spesi nel modo giusto? Allora, vanno distinte le cose. La Regione ha fatto delle ispezioni dal punto di vista contabile e dal punto di vista socio-sanitario. Allora, dal punto di vista prettamente contabile, esiste una copertura patrimoniale per le perdite che ha fatto negli ultimi 2 anni la Santa Tecla. Quindi queste perdite non sono significative, cioè non è una di quelle fattispecie nelle quali può essere commissariata una struttura perché il capitale non è in grado di garantire le perdite. Okay. Quindi E il la capitale forma ceppo, della tutte fondazione è una forma che, come dire, porta a una gestione di un certo tipo, nel senso che il Consiglio di amministrazione ha fatto tutta una serie di scelte e di fronte a un esubero di personale, quando noi abbiamo fatto le audizioni, ci è stato detto che il fatto di sostituire il personale dipendente con il personale di una cooperativa era un elemento di trattativa sindacale. Quello che tutti si auspicava è che alla fine ci fosse un accordo, ad un accordo, cioè. che come dire, spalmasse il più possibile quelle differenze finanziarie che venivano lamentate dal Consiglio di amministrazione come necessarie per raggiungere l'equilibrio di bilancio. Poi so che c'è stato un accordo sindacale che è stato bocciato dai lavoratori. Il contenuto dell'accordo io devo dire lo conosco sommariamente. Infatti sentiamo cosa ci dice il sindacato, l'USB se non sbaglio, che è rappresentato dalla signora Orietta Totti, che è referente. Spieghi un attimo rapidamente proprio la Sì, infatti mancante. buonasera, noi ringraziamo ovviamente di questa opportunità di essere qui per spiegare questa faccenda. La questione di questo contratto di solidarietà è stranissima, perché appunto, come già ha detto Anna prima, non c'è a noi che ci risulti nessuna dichiarazione di crisi, quindi non abbiamo capito perché come si possa proporre un contratto di solidarietà nel momento in cui non c'è un'effettiva dichiarazione di crisi. È un contratto di solidarietà che è dal 2003 che la Fondazione Santa Tecla usa questi 80-90 presunti esuberi per ricattare probabilmente anche i vertici regionali, che comunque la Regione Veneto ha dato dei soldi in questi anni a Santa Tecla, no? Molti, quindi non capiamo molto bene come mai ogni 2 o 3 anni Santa Tecla deve dichiarare questi esuberi. Per cui il contratto è stranissimo, dicono che devono lasciare casa, hanno fatto i nomi e cognomi di lavoratori che lavorano lì da 20-25 anni, non funziona così, cioè non è che tu puoi fare nuove assunzioni, avere 40 precari e dire io lascio a casa chi mi pare a me.
È stato fatto sulla base di, tra l'altro, presunte certificazioni. Anche lì, cioè, non c'erano dei certificati medici, cioè c'era gente che Insomma, era c'è qualcosa inabile, di poco dichiarata chiaro abile. sostanzialmente, c'è qualcosa di poco chiaro. Che... Sì, è molto poco chiaro, cioè non è chiaro per niente, e senza appunto ricordare che i lavoratori di Santa Tecla fanno una reperibilità gratuita ormai da 4 anni, cioè è già stato messo mano pesantemente al contratto dei lavoratori. Non è, secondo noi, giustificabile in nessun modo questo. Tra l'altro, aggiungo, perché questo è importante, il contratto di solidarietà è stato firmato su una presunta disponibilità dell'INPS a coprire questa cifra che Santa Tecla non ha intenzione Perché di dici coprire. presunta? Ma alla domanda, ma scusate, se l'INPS non firma, chi paga se Santa Tecla dice che non ha i soldi? Questo, cioè lo vogliono far pagare, nel contratto c'è scritto col TFR dei lavoratori, quindi ancora una volta mettere le mani nelle tasche dei lavoratori. Ci sembra troppo. Abbiamo buttato la patata bollente, poi vediamo di trovare anche di rispondere. Un attimo solo, perché se vuole accomodarsi. Abbiamo una telefonata che è in attesa. Pronto? Pronto? Sì, pronto, buonasera, da dove chiama? Buonasera, io chiamo da Vicenza. Sì, dica. Mi sembra di aver capito che si sta parlando di tagli della sanità, giusto? Anche. Dettagli di una situazione della sanità, di capire dove si... dica. E credo che sia la base importante un po' per tutti quanti, no? Cioè, sinceramente, allora io butto l'occhio a Roma e dico, ma perché non tagliano a Roma, che hanno ancora chi gli apre la portiera della macchina blu? Hanno male al polso che non possono fare quel movimento? Cioè, sinceramente, mi domando perché devono sempre toccare le persone più deboli, perché si sta parlando di anziani, si parla di persone che comunque stanno male, che hanno bisogno del lato della sanità, e so persone addirittura che non vanno più neanche al pronto soccorso, che stanno male, proprio perché il pronto soccorso è stracolmo a Vicenza, perciò evitano, e va a finire che poi le persone si ammalano ancora di più. Poi vogliamo parlare anche magari sui tagli che sono stati fatti con i disabili nel sociale, che penso che sia una cosa vergognosa. Ha un caso, deve fare una domanda a qualcuno degli ospiti oppure fa un riferimento preciso? Ma mi domando il discorso, quello di toccare il sociale, i disabili. Ho capito, quindi c'è una sperequazione. O la casa famiglia, ma sono cose inconcepibili. Chiarissimo. Chiaro, perché comunque non si può mettere un disabile in una casa famiglia, perché comunque è in casa famiglia, perché ha i genitori anziani, perché forse invecchieranno anche più degli altri che non hanno anche figli disabili, perché conoscendo io i genitori vedo le disabilità dei figli, perché sono volontaria da 16 anni, anzi sono i ragazzi che mi sopportano. Cerchiamo di capire anche queste cose, perché veramente è un mondo d'amore quello dei disabili. Certo. Non grazie signora della sua segnalazione. Pipitone vuole rispondere a entrambi, tanto a quanto all'osservazione che hanno fatto i nostri ospiti qui, quanto alla telefonata. Ci siamo occupati più volte in Commissione Sanità, le abbiamo anche audite, le ultime mi pare, se non ricordo male, di quel giorno che abbiamo fatto le audizioni, e mi sembrava che ci fosse una proposta verso un accordo, e infatti io francamente avevamo avuto anche dei documenti, ho ricevuto anche io dei documenti che andavano verso quella direzione. Ora non so se solo voi o tutti i lavoratori siete critici verso questa proposta, perché poi non l'ho approfondita. Non è passata in assemblea sindacale. Quindi non è passata l'assemblea sindacale, ho capito. 43 no e 31 sì. Certo. Però da parte dei sindacati non sono state accettate 10 deleghe di persone che purtroppo per motivi di salute non sono potute venire, e comunque alla fine il numero sarebbe stato quello. Comunque è una di quelle situazioni in cui si può trovare un accordo, voglio dire.
se c'è un po' di E buonsenso allora un po' bisogna cercare un da po' una parte e di dall'altra, trovare perché una via. il fatto che c'è già una proposta, anche se non è stata accettata e magari in questo momento non forse Quindi sicuramente cercate in qualche le modo, migliori, perché quindi altrimenti le per quello soluzioni possiamo non... come regione noi continuiamo a fare la nostra parte, insomma, e quindi seguiremo la cosa. Sulla questione che diceva la signora, sulle disabilità, guardate, non è un paese civile quello che abbandona o comunque non fa il massimo per i propri figli più deboli e più sfortunati. Purtroppo anche in Veneto abbiamo assistito in questi ultimi bilanci a dei tagli per il sociale. Devo dire che abbiamo fatto delle battaglie forti per mantenere ancora una serie di servizi, però su questo ci scontriamo con l'assessore Sennagiotto, devo dire che è una persona con cui io personalmente ho buoni rapporti, però dico abbiamo un'idea un po' diversa della concezione appunto del sociale. È vero che forse c'è in alcuni casi qualche esagerazione, allora bisogna rivederle, però quando vai a vedere queste persone, io certe volte vado a vedere perché mi chiamano, perché vado all'associazione, vado anche nelle famiglie a vedere e vedi dei ragazzi, degli anziani in condizioni talmente delicate, non puoi non pensare che la nostra regione deve fare il possibile perché questi possano avere la migliore qualità di vita. Soprattutto perché in un momento molto difficile Sì, le disparità di perché trattamento se dobbiamo tagliare, vedi, se dobbiamo tagliare io non penso che bisogna partire da là. Là è forse l'ultima parte dove arrivare. Perché si parlava un attimo di pensioni, noi, e chiudo soltanto, per dire, diceva la signora perché non tagliano a Roma. Allora, la CGA di Mestre, Bortolussi è il nostro anche consigliere regionale, collega, che è uno studio importante che appunto si approfondisce l'economia, le finanze eccetera, ci ha detto l'altro ieri che ci sono 861.000 pensioni oltre i 3.000 euro. Di queste c'è un signore che guadagna 90.000 euro al mese di pensione. Per un costo di 45 miliardi, quindi 861.000 persone ci costano 45 miliardi. D'altro canto ci sono 7 milioni di pensionati che hanno meno di 1.000 euro che ci costano 51 milioni, cioè 850.000, 45 miliardi, 7 milioni, 51 miliardi. Allora io dico, se facciamo oggi, in questo momento così delicato e difficile, un taglio del 10% a queste pensioni al di sopra dei... già recuperiamo 15 miliardi di euro e allora è finita l'IMU, è finita la vendita delle spiagge, vogliono vendere le spiagge, ma siamo pazzi, voglio dire. Vi dico soltanto e quindi io la chiudo qua, è una risposta possiamo dare a quella signora. Anzi, un'ultima cosa, e spero che non ci sia più nessun governo che abbia come ministro dell'economia uno che è finanziere, che è della Banca d'Italia, che è un banchiere, perché questa è gente che purtroppo vive in un mondo che è diverso, che risponde a dei poteri che non hanno niente a che fare con i problemi di noi, di tutte le famiglie italiane, perché hanno rapporti particolari e personali di lobby che hanno un interesse solo, far quadrare il bilancio, va bene? Un essere umano che in un letto non si può muovere non è un bilancio, è una persona a cui noi bisogna dare una risposta e questi signori non sanno manco cosa sia purtroppo, mi dispiace dirlo. Assolutamente. Non è un problema solo del ministro però. No, dico il ministro per fare l'esempio. No, certo, questo in siccome negli ultimi 15 anni abbiamo avuto solo espressioni della Banca d'Italia, io dico che ci vada un politico e si assume responsabilità nel bene e nel male e ne risponde ai cittadini, perché io mi devo prendere i miei voti se voglio fare politica, va bene? Devo rispondere ai cittadini di quello che faccio, se faccio male giustamente mi mandano a casa. Questa gente qua viene sempre nominata, sono strapagati, sono stramiliardari e non hanno niente a che vedere con i problemi che ognuno di noi, le nostre famiglie ha. Mi spiace dirlo, ma è così. Però c'è un problema, io qua ho trovato dei dati che vabbè, non vengono citati di frequente, comunque 29 ex giudici della Corte Costituzionale ancora in vita percepiscono 200.000 euro l'anno a testa. No, 500.000. Vogliamo parlare della proposta che c'è sui militari nella legge di stabilità? Dei 10 anni regalati? Allora, mi fate dire una cosa veloce su quella prego, dopo do la parola proprio velocissima. Cioè non entro nel merito ovviamente, non conosco l'avvertenza, non c'entro niente, insomma su questa cosa qua, però a me ascoltandovi sono scattate immediatamente
Sindacalista. Da sindacalista, sì, adesso sono una sindacalista anziana, ma insomma ho fatto... Beh, non mi Che sembra. spirito. Esatto, sì. bravo. Cioè, la prima considerazione così al volo mi viene da dire, dal punto di vista del contratto di solidarietà, no, che dicevate, c'è un problema molto delicato, bisogna vederlo molto a fondo. Io penso, conoscendo bene le strutture, che non sia possibile prevedere, diciamo così, una riduzione di orario di lavoro per tutti indistintamente da quello che fai. Perché se si vogliono salvaguardare i servizi, io penso che nessuno voglia chiudere, no? Bisogna appunto entrare molto nel merito e quindi bisogna proseguire il confronto. Su questo non c'è dubbio. E poi ovviamente i lavoratori sono sovrani, io sono molto contenta dell'accordo fatto sulle regole della democrazia, quindi va bene rispettare l'accordo, spero solo che non vada a gambe all'aria la struttura. Io spero davvero che poi vi ritroviate anche con le istituzioni, io mi auguro, per riuscire a dire come, e con la Regione. E questo mi serve per dire una cosa, scusa, chiudo velocemente perché noi abbiamo un problema in questa Regione, questo sì, enorme, grande come una casa, che questa classe dirigente politica che ha governato non ha voluto assumersi come responsabilità. Siamo l'unica regione d'Italia che non ha una legge sulla riforma delle IPA. Quelle robe che stanno succedendo lì, non è l'unica, potremmo citare un altro caso di Verona, adesso, ok, ce ne sono un'infinità. E esploderanno. Allora il tema è questo, che cosa si vuol fare di queste strutture? Cioè la Regione non ha, secondo me, le idee chiare, se non appunto che io, siccome sono una maligna e a volte anche un po' cinica, perché il mio mestiere è fare la sindacalista, ci vedo anche un retropensiero, no? Allora, liberalizziamo tutto, si faccia una sana concorrenza, se poi lì e vediamo che no, lo so che questo adesso lei non lo so, ma sicuramente è il parere di Sernagio al punto tale, perché succederanno degli altri patatrac. Adesso sta arrivando in discussione della quinta commissione un nuovo aumento del 25% dei posti letto di case di riposo da aprire, quindi la concorrenza aiosa. Prima questione, quindi io davvero chiedo, perché questo piano sociosanitario di cui abbiamo detto tutta sera, ok, su quello che è scritto, ma su come lo si sta applicando è un disastro totale. E il sociosanitario e il sociale in particolare, come diceva giustamente il consigliere, sarà la prima parte che salterà, perché tutta questa parte qua in Veneto è pagata dalla sanità, chiaro? Non ci sono fondi sociali che lo sostengono, quindi ecco, bisogna fare un'alleanza forte. La seconda cosa, finisco, sono i controlli. I controlli. No, se è vero come è vero che hanno accumulato tutti quei debiti lì, strada sbagliata. Sobrisa, Mina Sobrisa, perché se sono stati usati i soldi della regione come cavolo hanno voluto, adesso mi viene, guardi, e hanno creato il buco. Strada sbagliata. Apprezziamo il pensiero, ma io non sono convinta. Prego. Mi sembra che Elena mi dia il compito di parlare delle pensioni adesso. Sì, scusami, assolutamente. No, ma ci andava giustamente precisato. Sì, appunto, non è che abbiamo esaurito quello della sanità. No, certo, no, ma però siccome avevano parlato mi è venuto spontaneo. Come pensionati possiamo dire che siamo molto, ma molto delusi sostanzialmente. Siamo molto delusi perché abbiamo ancora le ferite aperte, provocate dalla signora Fornero, quindi dalla trattenuta che è stata fatta, e soprattutto siamo delusi perché, ecco, adesso basta, lo dice, è il nostro volantino che rimane anch'io, unitario, che sarà oggetto della manifestazione che faremo a Padova il giorno 15, ma soprattutto siamo delusi perché ci sembra di non essere ascoltati, o quantomeno non siamo ascoltati, o ascoltati tanto bene per fregarci. Bene, delusi. Questo le interrompo qua così lasciamo in suspense perché adesso ci spiega anche bene che cosa vi aspettavate, che cosa invece vi attendete che arrivi come bomba prossima. Pubblicità, torniamo tra pochissimo. Elena, che ora finiamo?